Ma noi ci stiamo attrezzando in modo tale da poter il 7 gennaio riospitare, parlo ovviamente delle scuole superiori. Quando si parla di ripresa delle scuole, il condizionale è d'obbligo, anche se il ministro Speranza proprio in questi giorni ha firmato un'ordinanza che prevede forme flessibili nella organizzazione delle lezioni per garantire attività didattica in presenza al 50% degli studenti dal 7 gennaio. Si dovrebbe tornare ad ospitare, diciamo così, finalmente il 50% come tetto massimo degli studenti in presenza, secondo modalità che poi ogni singolo istituto definirà. Fine anno di incontri tra presidi e ufficio scolastico regionale per analizzare i piani redatti dai prefetti. A questo si aggiunge l'intenso lavoro delle aziende di trasporto pubblico per implementare la flotta mezzi a disposizione degli studenti. In quasi tutte le province pare non ci sarà bisogno di ricorrere a doppi turni. Le scuole dovrebbero poter entrare ad un orario unico in linea di massima, con una certa flessibilità in una fascia oraria, cioè non è detto che tutte le scuole devono entrare tutte alle 8, ma magari una scuola entra alle 8, una alle 8 e un quarto, una. 50% di studenti in aula, l'altra metà in didattica a distanza, con modalità che verranno decise dai singoli istituti scolastici. O a settimane alterne o a nuclei di giorni alterni, 3 giorni di una settimana il 50%, gli altri 3 giorni un altro 50%, così via.